Do il benvenuto a tutti gli studenti dell'Istituto Rockland, un bel applauso! Grazie, grazie. Grazie a tutti per essere venuti, voglio spiegarvi un po' come funziona la Casa Magica. Nella Casa Magica siete voi a scegliere le attività, cosa che non potevo fare io quando andavo a scuola. Approfittate di questa occasione, sono tre attività al giorno, danza, canto, colina. C'è di tutto, il laboratorio più importante è quello di archeologia. Per chi ci si vuole iscrivere è un gruppo a numero chiuso, ovviamente perché tutti vorrebbero farlo, ma forse lei, professore, vuole aggiungere qualcosa. Solo questo, Bauer, io chiedo ai ragazzi in primo luogo di comportarsi bene, no? Riguardo al mio corso faremo dei provini, io valuterò il tipo di voce di ciascuno, che registro avete, quanto sapete ballare e quanto sapete recitare. Metteremo su due squadre che gareggeranno tra loro e così vedremo che saranno i prescelti per il concorso tra istituti. Sei pronta? Ci lascia per favore? Sì, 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 ovviamente. Signor Bauer? Sì? Ci lascia per favore? Ah, sì, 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 mi scusi, Ordonez non si è iscritto a questo corso. Ordonez? Sì, Rama. Rama? Ordonez, Ordonez. No? Ah, sarà... Doveva proprio iscriversi qui, quella scema. Che te la porta? Tanto non sa fare niente, lasciala perdere, tanto... Hai sentito come ride? Sembra una gallina, non si può sentire, davvero. Non lo vuoi lasciare in pattaggio? Che dici, facciamo un duetto, tesoro? Ah, muoio dalla voglia, davvero, muoio dalla voglia. Dai, ma silenzio, ragazzi, per favore. Che cos'è questa confusione? Vediamo, chi ha il coraggio di farsi avanti? Io. Avanti, benissimo. Brava! Ah, bene. Vai, Melody. Vediamo chi sa fare. Lei si chiama? Melody. Melody, l'ascolto. Canterò Freddy, my love, da Gris. Freddy, my love, I miss you more than working safe. Freddy, my love, please keep in touch while you're away. Feeling from you can make the day so much better. Getting a souvenir, getting a souvenir or maybe a letter. I really flip over the grave. Cause we sweat your Freddy, my love. Freddy, my love, Freddy, my love. Freddy, my love, oh. Bravo! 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 Bravo!